La Fata Dentina I Dini non tornarono a casa Accusarono Matilda E la impiccarono Credevano Che il passato fosse morto e sepolto Ma sta per tornare E chiede vendetta Non sai con chi è a che fare? Fata Dentina Che diavolo era? Ho degli incubi notturni Non so cosa è vero e cosa no Di giorno non viene Chi? Lo sai benissimo Corri! Se stiamo alla luce restiamo vivi Venga, segua la mia voce Oddio Su, sono solo tre passi Quanto manca? Prossimamente Il male sorge Al calare delle tenebre Non so delle passi L'escrizione